Quando un operaio muore, i politici di destra, di sinistra e di centro si indignano. Quando un operaio muore, domani Prodi fa il decreto legge. Quando un operaio muore, Topo Gigio Veltroni candida gli industriali, ma anche un sopravvissuto della ThyssenKrupp. Quando un operaio muore, il jus laborista Ichino dice: da noi manca la cultura delle regole. Quando un operaio muore, il Presidente della Repubblica soffre e auspica in televisione. Quando un operaio muore, Maroni dice: non è colpa dei governi perché le leggi ci sono. Beh, quando un operaio muore, nessuno parla della legge 30, dei precari, dei ricatti che subiscono, della legge del padrone e degli estintori vuoti, altrimenti vai a casa. Quando un operaio muore, oggi Fassino e D'Alema, ieri Berlinguer e Pertini. Quando un operaio muore, il padrone ha già messo i soldi da parte. Quando un operaio muore, la vedova e i figli finiscono in mezzo a una strada. Quando un operaio muore, i sindacati dichiarano uno sciopero di solidarietà di 2 ore. Quando un operaio muore, la colpa è del casco se l'è cercata. Quando un operaio muore, la colpa è che se si lamentava per l'insicurezza finiva licenziato subito perché precario. Quando l'operaio muore è un assassino quasi sempre. Quando un operaio muore faceva un lavoro a rischio, doveva succedere. Quando un operaio muore si danno incentivi alle aziende che diminuiscono gli incidenti e non si chiudono quelle che si producono i morti. Quando un operaio muore è perché la sicurezza è troppo onerosa per la Confindustria. Quando un operaio muore è un fatto di business, qualcuno ci ha guadagnato sopra. Quando un operaio muore, se faceva il politico, campava 100 anni.